Voci. Si perdono le voci quando cade la neve sui soffici tappeti di terra. Ogni piccolo cristallo brilla. Geometrie compiute dentro un fiocco. Solitudini bianche che diventano moltitudine di acque. Si perdono dentro una natura complessa. Il silenzio diventa opera di Dio. Fermo ad ascoltare. Immobile. Non respiro. Trovo un tempo di vento. Uno di pioggia. Uno in cui sole scaldi. Nel tempo più indefinito ritrovo la mia voce che lieve cede nella neve.